musica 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 preghiamo un bel animaletto vorrei tanto essere beyonce aaaah senta via le caccole dal naso vabbè dai seguimi ti sporro negli occhi musica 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 puanza sai che si dice no di quelli matti ehm? ti ricordi tanti anni fa musica musica mamma, ho riflettuto molto e penso che le relazioni siano come i fiori quando arriva l'inverno il fiore muore arriverà anche la primavera e il fiore muore senti non hai mai visto sex and these Una sera Jack le propose qualcosa di insolito Sempre il solito coglione Certo che te inizi di rubare di spinelli Senti a proposito di me ma che cazzo c'è fai di fuori? Beh secondo te La pressione è alta Marley Rose e come dice sempre mamma Tornerò indietro nel tempo, troverò Hitler e lo ucciderò Sbarra la porta, chiudi il fumo, accendi le tende perché so esattamente quello che ci serve Let's have a kicky Beh ecco in realtà io ho un po' di fame Non dirmi che hai ancora fame Scusa mi sono fatto cai Cioè La circonferenza è il luogo geometrico dei punti del piano Equidistanti da un punto dato del tuo centro Mi raccomando ragazzi è molto importante non confondere la circonferenza con il cerchio Il potere del trio coincide con il mio Il potere del trio coincide con il mio Let's have a kicky Ma Ma i papà hanno un luogo bebe Non se ne fanno più niente di te Che nessuno si metta a cantare Let it Che nessuno si metta a cantare Rachel vieni qui e aiutami a sburrare Tommy Ok E perché dovrei essere gelosa di te Fumavo crostacei a casa di Jojo Dobbiamo cantare il duetto Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti